Mamma? Tras, tuo fratello ci teneva assai. Hello? Hai saputo che ti eri fidanzato e mi sono fidanzato pure io. Dorothy. Piacere, Dorothy. Molto lieto. Dorothy. Molto piacere. Ciao. Ciao. Piacere. Piacere. Io, Peppino, sono il fratello di Edoardo. Ma capisci? Capisci, capisci. Edoardo... ...manparà il napoletano. Manparà il napoletano, brava! Mamma mia! Ma che capelli che tiene! Eh, biondi, biondi! E che caragione! Anche tu molto bella, Luisa. Grazie. Metti un po' di nocillo, ti dico. E tua madre ti ha fatto rimanere in Italia da sola? E quello sono americani, mica so come a noi. Però, Dodo, attenzione. Qui ti trovi di fronte a dei grandi attori. Io, Titina e Peppino faremo parlare di noi pure a Filadelfia. Oh, really? Quello Edoardo la fa facile. Tu cominci a leggere questo, poi ne parliamo. Io? Credere, Edoardo. State accorto che quando ero piccirile lo chiamavano Don Quixote? Lo sai quello dei mulini a vento? Guardate che faccio seriamente. La settimana prossima ci sposiamo. A Roma. Con Rito Anglicano. Con Rito Anglicano. Il tesoro per divanitä. Grazie.